Pochi istanti al via della quinta corsa, un confronto per 4 anni, con vincitori di 4.000 euro in carriera, corsa molto incerta e con pochi punti di riferimento. Betting dice che Fast è il favorito della corsa, leggermente preferito a Follow Me e a Frankie Grad, questi 3 cavalli decisamente più attesi del contesto. L'11 e il 13 non sono sicuramente 2 numeri facili per Fast e Frankie Grad, un po' meglio il 5 per Follow Me, che comunque si avvierà all'esterno della prima fila, questa corsa sul doppio chilometro. Autostart in movimento: 1 Fiston BG, 2 Frozen Alan, 3 Fair Play Fox, 4 Falco d'Oro RL, 5 Follow Me, 7 Flick LL, 8 Formidabile CAF, 9 Frank Alter, 10 Fipsi Etoile, 11 Fast, 12 Friulano Jet, in terza fila 13 Frankie Grad. Start che inizia ad accelerare con cautela Friulano Jet, si parte con la velocità da parte di Frozen Alan che prende l'iniziativa, mentre c'è l'errore di Fipsi Etoile. Si imbocca la prima curva con in vantaggio Frozen Alan, alla corda si sistema Fair Play Fox, all'esterno c'è Follow Me che prova a venire in avanti, trascinandosi l'11 di Fast al completamento della prima curva. In vantaggio Frozen Alan, con all'esterno Follow Me che punta in avanti, chiede strada e passa a condurre dopo 300 metri di corsa. Numero 9 Frank Follow Me Alter, al comando mentre galoppa Falco d'Oro RL, 400 metri in 34, allo scoperto c'è Fast. Terzo in corda è Fair Play Fox che precede Fiston Bigi che sposta e va a fare la seconda pariglia, lasciando la posizione in corda a Formidabile CAF che precede il 7 di Flick LL, poi gli altri. Si viaggia ora a ritmo più blando rispetto 4, alla Falco sparata d'Oro iniziale. RL, squalificato. 1-2-6 con 32,2 di seconda frazione. Sulla piegata di sinistra prosegue in vantaggio Follow Me con all'esterno Fast, 2 dei più attesi. Sono seguiti sempre in corda da Frozen Alan e in seconda pariglia da Fiston Bigi. Poi Frankie Grad che è andato a cogliere la terza pariglia esterna, stando alla destra di Fair Play Fox che precede sempre Formidabile CAF. 1200 in 1.33.4. Leggera accelerazione da parte della leader Follow Me che cerca di replicare la presenza esterna di Fast che però galoppa. E così Follow Me al comando, Frozen Alan in seconda posizione. Numero 11, la retta opposta, Fast, la curva passata in 15,4, la retta opposta viene approcciata con la mossa da parte di Frozen Alan che scatta e prova ad andare su Follow Me, sopravanza l'avversario a 500 dalla conclusione, insiste Frozen Alan che è passato a 400 dal palo, 2,37 il miglio, 14,9 di frazione, Frozen Alan in vantaggio, Follow Me che prova a riproporsi al suo esterno. Poi Fiston Bigi e ancora Frankie Grad, poi Fair Play Fox, la retta d'arrivo per Frozen Alan che è in vantaggio nei confronti di Follow Me che prova a tornare al suo esterno. Frozen Alan in vantaggio, Follow Me in seconda posizione, poi Fiston Bigi, Frozen Alan che nel finale si allunga e vince su Follow Me. Al terzo posto finisce Fiston Bigi, 31 ad arrivare. 1.17.2 ragguaglio cronometrico per il successo di Frozen Alan. Sandro Miraglio per Mauro Guasti, i colori della scuderia SG, la vittoria della figlia di Re Italiano UR, Frozen Alan che vince a grossa quota 40-1 nei confronti di Follow Me che fa il secondo posto, e Frankie Grad. Rivediamo ancora una volta nelle immagini il netto primo piano per Frozen Alan e Sandro Miraglia per Mauro Guasti e la scuderia SG.